Generale, capitano, che nostromo di vascello, questo bello coccodrilli che ogni mattina rintan piatto d'argento, panzo, stomaco e budello, corpea testantina, o puttine del burdello, coscia, braccia e culardella, esurdate e lupanare, e strinde lupanare, ma son sempre una sovrana, mica posso fare puttana. Io mi cruccio ed io sto male, che da questo mio castello non mi posso allontanare. Ho trovato però il modo di sfamare il coccodrillo. Se non posso io andare alle taverne e burdello, io mi sono fatta fare uno strano marchingegno. Ogni amante che conquisto
e mi porto in questa alcova. Dopo una notte di sogno, con la scusa che ho bisogno ora di questo ed ora di quello, io lo faccio alzare dal letto e poi tiro il campanello. Sotto i piedi gli si apre un risucchio tanto bello che lo porta assai veloce dritto in bocca al coccodrillo che sta qua sotto il castello. Io non so più ridire com'è che è stato che presi a rinviare in piena estate e non so più spiegare che bella cosa quando diluvia in una giornata afusa. Arrivando giù dal mare che avevamo fatto il bagno con il mio compagno, quando presa a via e di castagno noi ci andammo a rifugiare. Eravamo tra me e cavalier, ognuno di loro correndo in troppa al suo destrier, e ognuno di loro correndo in troppa al suo destrier. Con tutto quel fragore di tuoni e vento, vedendo io scrosciare fulmini e pioggia, fui presa posto da sbigottimento. Ma il mio palafrenier fu così saggio che si dissolse in me ogni spavento ed io ripresi subito coraggio. Maestà, non avete paura, non ci facciamo bagno, ci arrivavamo poi sotto castagna. Ma insetti animali, sai quando ce ne stanno? Sai tu con me? Mi fanno schiferagne, ma sto facendo una pensiero, siamo giusto a cienta, tra dame e cavaliere. Che sta da adesso una pianta, voi dicete che ci amo. Maestà, state senza paura, che ha già tutto predisposto la natura. Rinda a quest'albero, che è più che millenario, parassita che non ce ne stanno. Perciò che è grande e grosso e sta crescendo ancora. Ogni essere che vive in questo tronco ha una funzione sua e qui trova riparo e nutrimento. L'albero si piglia cura e lo mantiene in vita. Cattiva, parassita, non ce ne sta. Vedete qui mo, a quanto tempo è raro che resto muoio. Regge il mondo e non lo ponno buttare a terra fuori gli elementi. Che poi non lo grappa e via. E vabbè, ci capiamo e non ci succede niente. Ma non è che ci confundiamo. Maestà, state serena. Che accadino, potete stare mattina e sera. State
sta bella rinfrescata ci voleva. Stevo sudata e tutta appiccicosa e non mi faccio ancora persuasa con me botte, mi sono privigliato. Ma le sorprese mie non sono finite. Gran sorpresa per me che sono regina scoprir l'arti amatorie del ronzino. In sella salute si infiamma il desiderio, che non so qual è il criterio, ma non sento più dolore. Lo sento un refugio quando tu faccio l'amore, ma nessuno spasmante di me delle mie donne fu in tempo molto valente a soddisfarmi brame. Credevo fossi affetta dalla mia linfomania, non pria di far scoperta che è solo zoofilia. Nessun titolo è perfetto ed è solo ipocrisia, e per genio pervertito ciò che dà sfizio e diletto che ciascuno di noi agonia, ma che a dirlo di libertà si rischia forche gogna, ma che a dirlo di libertà si rischia forche gogna. Sei là che salute si infiamma il desiderio, io non so qual è il criterio, ma non sento più. Sarà stato il profumo e la fragranza, e questa pioggia rinfresca l'aria. Tutta invasa da questa esperanza mi divenne pertanto necessario di soddisfare questa stravaganza sotto l'albero più che millenario, nell'angolo più appartato e solitario. Ogni amante mio e delle mie dame volli a compiacer sol le mie brame, senza indugio alcuno ed intervallo ogni fattura d'uomo si cimenta, cavalier, conte, duca e maresciallo, ma poi gli manca il fiato, il fil s'allenta, tutto si svuota ed è come sfiancato, perché s'accorge che non m'accontenta, tanto che ognun di lor pigliando e si strema, e la voglia mia cresce e non scema. Il mio palfreniere, capendo la natura, pensò senza censura: Noi, tanta cavaliere, hanno fatto sta figura. E si è fatto pure sera. Facci tra la prova, nessuna di voi è buona. Ma stamattina, provate con stallone, ci hanno scazzato i rine. Tutto si impenna
mentre io adagiata, dove l'albero si piega, sento arrivarmi dietro il puro sangue, che senza più aspettare, sotto le fronde, s'appoggia tutto al tronco e al fin mi prende. Ed io fui invasa da un tal refrigerio che s'appagò in me ogni brama e desiderio. Se io non fossi stata colta dal violento agguazzone, mai avrei scoperto, quale amante esperto, le virtù dello stallone. Non so quale alchimia si creò con il ronzino, che non bel concubino con cui ebbi a provatria. È come un agnellino e non soffre gelosia. È chiaro che da quel giorno ho provato io il rimedio e dal mio carpo dentro gli giro sempre intorno. Non posso certo farlo a casa mia, urlerei di certo a squarciagola in un orgasmo pieno di frenesia. Rindolietta se straccia nel lenzuola per soddisfare questa mia passione. Mi recherò allora in qualche scuderia, la chiamerò la mia ippoterapia. Godrò così di piacere senza ritegno, ma per questa mia strana mania si gonfia contro me tutto lo sdegno dell'orda fiera della barbia. Perderò di certo il regno per questo strano amante, ma per me non è importante, perché ormai del palfrino non ne posso fare a meno.